Buongiorno Frederic, grazie per essere Buongiorno con me. Riccardo. Bene, l'Europa sta uscendo dalla pandemia e finalmente effettivamente questo evento che tutti aspettavamo si sta manifestando. E un segnale di come la magnitudo di quel rischio si sta riducendo è proprio la classifica dei primi 10 emerging risk del pianeta pubblicata da AXA nei giorni scorsi, che ha retrocesso la pandemia al terzo posto della sua classifica, preceduta dal climate change e dalla cyber security. A confortare uno scenario più promettente ci sono anche gli indici economici che stanno recuperando terreno che avevano perso nel 2020. Ecco, in questo contesto, come si colloca il mercato assicurativo? Quali certezze o dubbi l'industria delle polizze ha ricavato da questa esperienza straordinaria, per la verità? Grazie Riccardo e saluto anche il mio amico Franco che non ho visto da un po'. Allora, la tua domanda è importante. Prima di tutto il mercato assicurativo ha recuperato dal punto di vista dei volumi e se guardo la situazione delle compagnie dal punto di vista del capitale e della liquidità, possiamo anche dire che la situazione delle compagnie è molto solida e ha recuperato. Quindi è quasi come non fosse successo niente, ma in realtà sono successe un sacco di cose e abbiamo imparato un sacco di cose. Allora, che cosa abbiamo imparato? La prima cosa che è cambiata, se guardo anche al Future Risk Report appena pubblicato da AXA, è che l'avversione al rischio dei clienti, delle persone, è cresciuta e ci torneremo. La seconda cosa che è cambiata è che noi compagnie siamo più consapevoli dei rischi sistemici. Noi forse avevamo un po' dimenticato questi grandi rischi sistemici e oggi abbiamo imparato e abbiamo ancora un bel po' di cose da fare per prepararci meglio. La terza cosa che abbiamo imparato questo è sotto gli occhi di tutti, è che abbiamo imparato che è possibile lavorare in modo diverso. È possibile per i dipendenti delle nostre compagnie, ma anche possibile per i distributori. I distributori assicurativi sono stati molto resilienti durante questa crisi grazie a nuovi strumenti, la firma digitale, strumenti digitali. E quindi questo cambierà anche il nostro modo di lavorare domani. Allora, noi, su tutto questo, noi compagnie dobbiamo riaffermare il principio che siamo gestori di rischi e ci va bene anche prendere rischi, quindi su questo possiamo contribuire alla società. Possiamo anche contribuire alla società come investitori, possiamo contribuire alla società per i piani di rilancio dell'economia in Europa e possiamo contribuire alla società su tutto il campo ESG e su questo sia lato passivi che attivi ci sono un sacco di cose da fare, ma mi fermo. Senti, ecco, un recente paper della Banca dei Regolamenti Internazionali prospetta, anche se non in modo perentorio, lo chiama vaccino agli assicuratori per proteggerli meglio contro le future pandemie. Questo vaccino sarebbe un adeguamento dei loro ratios patrimoniali. Quando sentono questi inviti, per la verità, gli assicuratori e i loro finanziatori rabbrividiscono, perché si chiede loro sostanzialmente di mettere più capitali nel business mantenendo intatti i ricavi e utili. Ecco, ma secondo te i problemi riguardano la solidità e il capitale delle compagnie o piuttosto la difficoltà dell'underwriting in tanti rami del business che stanno divenendo sempre più difficilmente assicurabili, come attesta proprio il vostro report? Senza partnership tra Stato e assicuratori, in cui il pubblico copre i rischi più elevati dei sinistri, non c'è il rischio che l'industria delle polizze si debba ritirare da molti campi di attività e divenire, ecco l'espressione l'ha usata tempo fa l'Economist, divenire irrilevante. Ecco, quali paesi, dalla tua esperienza, hanno realizzato i maggiori passi in avanti in questa riflessione? Sì, allora per me il problema non è
il capitale e la solidità delle compagnie. Quindi confermo la solidità delle compagnie. Se si guarda ai ratio Solvency 2, se si guarda alle liquidità, le compagnie hanno veramente superato questa crisi molto, molto bene. Quindi questo non è assolutamente il problema. Se c'è un problema è più quello che hai citato su questi nuovi rischi e potenzialmente la difficoltà a coprire questi nuovi rischi. Se io guardo ai 3 primi rischi della classifica del Future Risk Report, il primo è il rischio climatico, il secondo è il rischio cyber e il terzo è il rischio pandemia. Di questi 3 rischi, i 2 primi sono totalmente nuovi, quindi il rischio climatico e il rischio cyber, e il terzo forse non lo è perché ci sono sempre state delle pandemie, ma il rischio economico legato a queste pandemie è nuovo. Quindi ci sono nuovi rischi e c'è una più grande avversione al rischio. Noi assicuratori vogliamo coprire questi rischi, ma ci sono per me 4 elementi importanti. Il primo è la società e quindi la politica deve decidere quali rischi vuole coprire e a quali costi. È chiaro che il costo dei rischi sta aumentando e quindi sta aumentando anche perché ci sono questi nuovi rischi che ho citati. Quindi è veramente una decisione politica e non spetta agli assicuratori ovviamente di decidere quali sono i rischi che vogliamo coprire. Questo è il primo punto importante. Il secondo punto importante è che la soluzione a questi rischi richiede una più grande coordinazione internazionale. Se di nuovo guardo ai 3 primi rischi della classifica, nessuno di questi 3 rischi può essere risolto a livello di un paese, a livello nazionale. E quindi la cooperazione nazionale su questo è non importante, è assolutamente necessaria. Il mio terzo commento importante su questo è che sui rischi sistemici abbiamo capito che le compagnie, l'industria assicurativa, potrebbe non farcela perché il costo è troppo alto. Voi sapete che come industria abbiamo cercato in questo momento senza successo a creare una partnership legati alla pandemia, ma anche se per il momento non abbiamo avuto successo su questo, per me questo è veramente il futuro. Questo è il futuro perché ci sono dei rischi sistemici che potrebbero non essere alla portata dell'industria assicurativa. Allora, noi conosciamo, tu mi chiedevi esempi internazionali su questo. Per me la Francia, e non lo dico perché sono francese, è un esempio, per esempio, sulle catastrofi naturali. C'è un sistema che copre le catastrofi naturali con le compagnie che coprono tutti i rischi piccoli, medi e importanti, ma quelli molto importanti sono coperti dallo Stato. Non so se l'avete notato, 2 settimane fa il governo francese è uscito con una nuova partnership tra il pubblico e le compagnie assicurative per coprire rischi agricoli che sono aumentati, e le compagnie avevano ritirato capacità perché rischi alti, perché redditività non buona, e lo Stato ha creato un secondo partnership tra le compagnie private e lo Stato sui rischi agricoli, e questo è stato salutato da tutto il mondo, da tutti gli agricoltori, ma anche da tutto il mondo assicurativo e AXA in particolare. Per noi, e io l'ho detto la settimana scorsa su vari giornali francesi, il rischio cyber è la prossima frontiera. Il rischio cyber è un rischio che conosciamo ancora poco. La frequenza dei rischi cyber è aumentata molto negli ultimi 3 anni.
la redditività delle compagnie è in difficoltà su questo rischio e quindi noi vediamo che compagnie assicurative e compagnie riassicurative fanno fatica a assicurare questo rischio, i prezzi volano e questo senza aver visto ancora il rischio catastrofico di un blocco potenziale del mondo. E l'incidente con Facebook, che non è un attacco è un rischio di natura diversa, ma ci ha dimostrato che il pianeta può essere bloccato per ore, per giorni, forse 2 settimane, se la rete si ferma. E quindi se lo Stato non chiarisce le responsabilità su questo e non fa una partnership, io temo che questo mercato possa avere grandi difficoltà nei prossimi anni. E poi il mio ultimo e quarto commento è che su tanti di questi rischi la prevenzione è essenziale. Un rischio cyber oggi non può essere coperto se la compagnia non ha fatto il suo dovere sulla prevenzione. Ma questo vale anche vediamo su uragani. L'ultimo uragano negli Stati Uniti, quindi Ida, ha costato molto meno di Katrina, perché in italiano si dice le dighe sono state costruite, sono state solide, hanno resistito all'uragano e per questo il rischio di un uragano sulla New Orleans può essere coperto domani. Quindi la prevenzione dall'auto agli uragani al cyber risk è assolutamente essenziale e su questo le compagnie, ma anche intermediari assicurativi, hanno un grande ruolo da giocare. Sì, in effetti la mitigazione dei rischi è a fare spesso dallo Stato con investimenti infrastrutturali. Il guaio è, sentendo di parlare, che mentre il minimo comune denominatore nei mercati finanziari si trova facilmente perché gli operatori sanno capire perfettamente qual è ciò che si può fare e quello che non si può fare, è molto più complicato realizzare la stessa cosa quando è in gioco lo Stato e le scelte politiche. Per dirti, AXA, il sistema francese è un esempio per quello che tu hai detto, ma anche per la sanità, per esempio, ma noi in Italia ancora non abbiamo la stessa ripartizione e la stessa partnership tra Stato e assicuratori su questo terreno. Sì. Un altro esempio sulla cyber, per esempio, è quello che ha dichiarato AXA qualche tempo fa, in cui ha detto che, per esempio, non accetterà più in Francia i riscatti relativi agli attacchi ransomware. Ma questo esige anche da parte dello Stato un'assunzione di responsabilità che ancora non c'è. Insomma, la difficoltà è trovare una stessa velocità, uno stesso timing tra due entità, l'economia e la politica, che hanno invece tempi diversi, questo mi sembra. Assolutamente sì, e come l'hai detto giustamente, è veramente una decisione politica. Torno sull'esempio che hai citato sul ransomware, si è aperto un tavolo di lavoro con il governo francese su questo, non è ancora uscita una soluzione, ma solo lo Stato può decidere se possiamo o se non possiamo pagare questo. E quindi il ruolo dello Stato è creare il quadro giusto. Esatto. Sulle catastrofi naturali anche. Quindi sì, è una decisione di natura politica. Sì, lo Stato sta diventando un po' l'aspetto veramente importante della competizione. Tu parlavi prima dei rischi agricoli, questo sta emergendo come una vera emergenza anche in Italia, però figurati, la discussione da noi è del tutto ancora agli inizi e non c'è neppure abbozzo di discussione per far sì che lo Stato si prenda carico di questa problematica. Vabbè, vediamo che... Allora, su questo, di nuovo, per commentare sul rischio agricolo, lo Stato si è mosso in Francia perché c'è stata una pressione politica degli agricoltori, perché non trovavano più coperture. E quindi la società deve anche muoversi su questo. È vero, questo è vero. Senti, un altro tema importante, un altro trend importante del mercato assicurativo è l'innovazione e la digitalizzazione, che sono driver fondamentali nello sviluppo dell'industria. Ecco, anche su questo ti chiederei, in quali aree del mondo tu vedi i maggiori sviluppi?
Questo trend poi verrà seguito da una nuova ondata di consolidamenti nell'industria o al contrario l'innovazione sta abbassando i costi di ingresso per nuovi competitor e pertanto rappresenta un fattore, come si dice in gergo, disruptive dell'industria? Scusami il termine, Sì, sì, mi sì. piace, però si usa ormai talmente che non si No, può no, è un spiegare. argomento molto importante. Io non penso che il fattore chiave di successo oggi sia il consolidamento dell'industria. Non lo penso e oggi non è neanche più molto benvenuto questo consolidamento. E mi spiego meglio. La regolamentazione delle compagnie tra America, Europa e Asia sta piuttosto divergendo. Il mondo è sempre più multipolare e quindi non c'è la voglia di avere grande fusione tra i vari continenti del mondo. E in più ai regolatori non piace avere compagnie troppo grandi perché sono un rischio sistemico. Quindi posso immaginare forse altri consolidamenti all'interno di un'area geografica dell'Europa, ma oltre non ci credo molto e anche in Europa non mi sembra molto probabile. Per me il fattore chiave di successo è sempre di più la tecnologia. E questo, quindi essere più grande non serve più di tanto, essere agile e esperto di queste tecnologie per me è ultra importante. E su questo è interessante notare la specificità dell'industria assicurativa, che è questa, la tecnologia e allo stesso tempo il contatto umano e il consiglio sono non solo compatibili, ma necessari. Quindi non è che andiamo verso un mondo tutto fatto e solo fatto di tecnologia. Il fattore chiave di successo è la buona collaborazione tra la tecnologia e l'essere umano e avere persone di cui i clienti si fidano. Questo in quali campi? La tecnologia impacta uno la produttività, quindi tutti i back office, tutti i processi delle compagnie. Due, impacta molto l'esperienza dei clienti e del distributore. E durante questa crisi abbiamo visto che non è necessario vedere il cliente per fare un contratto. E il terzo è quello che chiamerei l'ecosistema di servizi. Il mondo assicurativo non è più soltanto pagare dei sinistri, ma anche fornire servizi prima e dopo il sinistro, servizi utili. Per prendere il caso di AXA crede molto nella creazione di questi ecosistemi. AXA ha iniziato a creare un ecosistema intorno alla salute, di cui AXA è l'orchestratore e crea un punto di entrata verso servizi che sono forniti da fintech o da altri attori. E su questo abbiamo copiato, se posso dirlo così, i cinesi. Ping An è il punto di riferimento su questo. Ping An è una compagnia che quando si presenta non ti parla di assicurazione o di combine ratio, ti dice noi siamo una compagnia basata su 5 ecosistemi e 6 tecnologie. Questo. Sì. E quindi noi stiamo creando in AXA questo ecosistema di servizi intorno alla salute e stiamo lavorando per crearne un secondo. E quindi fattore di chiave di successo domani è questo, non è il consolidamento vecchio style tra compagnie. Sì, anche in questo, se vogliamo, la funzione dello Stato è di avere amministrazioni efficienti che guardino al futuro è molto importante per far sì che questo ecosistema funzioni, insomma, no? Sì. Senti, un'ultima domanda ti volevo sottoporre. Ecco, negli ultimi mesi si sta discutendo parecchio sul ritorno dell'inflazione. Alcuni indicatori sono chiarissimi, insomma, c'è una pressione sulle materie prime, la supply chain in molti paesi fatica a rimettersi in moto dopo la pandemia e questo alimenta la rarefazione di alcuni prodotti, alimenta
una spinta all'insù di alcuni prodotti. Ecco, secondo te le autorità di vigilanza, le autorità monetarie sostengono che questo è un effetto provvisorio, anche perché non vogliono modificare una politica monetaria che finora è stata accomodante per favorire la ripresa economica. Ecco, ma secondo te tu condividi questo giudizio innanzitutto, e poi l'inflazione dal tuo punto di osservazione rappresenta un'opportunità o più un rischio per gli assicuratori? La domanda è più difficile fare una previsione sull'inflazione, perché si dice di tutto su questo. Io sono abbastanza allineato sull'ultimo consenso, che anche l'ultimo consenso degli ultimi giorni che possiamo leggere sul Financial Times, che l'inflazione è transitoria, ma la transizione sarà un po' più lunga di quello che ci aspettavamo. Quindi forse non parliamo solo di mesi, ma un po' di più. Ma alla fine non ho dubbi che l'inflazione sarà legata a fattori specifici legati in questo momento. Quindi non penso che torneremo ad un mondo con inflazione alta, ma per un po' sì. Alla tua domanda tecnica sull'impatto per le compagnie è interessante, perché l'abbiamo studiato molto in AXA queste ultime settimane, e quello che ti posso dire è questo. Allora, ci sono vari impatti dell'inflazione sul bilancio delle compagnie o sul risultato delle compagnie. Ci sono impatti diretti, per esempio costi più alti o costi dei sinistri più alti, e tra l'altro si vede già, perché l'uragano Aida negli Stati Uniti ci costerà di più per questo. E poi ci sono impatti indiretti sui mercati finanziari, in particolare sui tassi. Se escludo l'impatto sui mercati finanziari, e su questo un'inflazione controllata con tassi più alti sarebbe piuttosto una buona compagnia per le compagnie. Ma gli impatti diretti sui costi e sui costi di sinistri sono negativi per le compagnie, ma l'impatto non è alto. Non è alto anche perché sulle assicurazioni danni noi possiamo fare repricing ogni anno dei contratti, e sulle assicurazioni di vita l'impatto è più basso, poi c'è un buon matching dell'attivo e del passivo. Quindi la nostra conclusione è: l'impatto è negativo, l'impatto diretto è negativo, più tra l'altro sul ramo danni che sul ramo vita, ma assolutamente gestibile. Se noi potessimo avere tassi un po' più alti sarebbe una buona notizia. Ma io voglio, non è nella tua domanda, ma allargo la risposta sui rischi. Perché l'inflazione è ovviamente un rischio che abbiamo sul nostro radar, ma vorrei fare una riflessione conclusiva sul risk management e sui rischi, sul quale compagnie e intermediari devono impegnarsi. Questo è il nostro mestiere. Per me le compagnie negli ultimi anni si sono focalizzati molto su modelli, processi, reporting, regolamentazione, e questo è necessario, ma non è sufficiente. Noi dobbiamo riflettere e pensare alla sostanza. Quali sono i rischi che conosciamo o i rischi che non conosciamo, che possono impattare i nostri clienti o che possono impattare le nostre compagnie. E su questo penso che AXA abbia una buona expertise, anche se è una riflessione senza fine. Prendo alcuni esempi. Ci sono tutti quello che noi chiamiamo i secondary perils sulle catastrofi naturali, quindi i wildfires, che sono le tempeste violente, localizzate e violente, le flash floods, che chiamiamo flash floods, che abbiamo visto in Germania
Sì. Qui tutti questi sono rischi che non sono modellizzati ancora. Ci sono i grandi rischi sistemici che abbiamo citati prima, quindi la pandemia, i rischi climatici, il cyber risk. Ci sono i rischi operativi che abbiamo visti molto per le compagnie di asset management, e non voglio citare nessuno, ma questi rischi, tutti noi pensavamo che l'asset management fosse un business quasi senza rischio, tra l'altro un business che si fa senza capitale. La realtà è che è un business ad alto rischio, quando vedo i rischi operativi che sono successi negli ultimi 2 anni in varie compagnie. E poi ci sono i rischi di reputazione, che sono rischi molto importanti. Quindi per me il nostro dovere, voi intermediari, clienti anche, e noi compagnie, è di riflettere di più a questi rischi che hanno un impatto sul nostro business. Quindi non essere soltanto focalizzati su quello che ci chiede il regolatore, che è necessario, ma che non è la sostanza, spesso non è tutta la sostanza del rischio. L'inflazione è un nuovo rischio, chiaramente è un nuovo rischio, quindi noi dobbiamo su questo essere molto agili e avere questa capacità di riflessione su nuovi rischi. La difficoltà è che la sfida per voi assicuratori è che tradizionalmente gli assicuratori lavorano su serie storiche del passato. Molti dei rischi che tu hai elencato adesso sono invece dei rischi nuovi che ti costringono a immaginare quello che succederà. Quindi questo è un po' Assolutamente, no, ma quello che dici è esattamente quello che penso. Se guardo a tutti i grandi sinistri che sono successi negli ultimi 3 anni, una grande parte non erano modellizzati. Quindi wildfires negli Stati Uniti e Australia, flash floods in Germania, anche il Covid non era modellizzato. No. Quindi AIDA è quasi l'unico rischio che era ben modellizzato, anche se nessuno aveva previsto che poteva andare dalla New Orleans a New York. Questo non era un scenario. Assolutamente. E quindi e questa è la difficoltà del nostro mestiere. Quindi noi lavoriamo su rischi che sono poco modellizzati. Grazie proprio Frederick. Penso che quello che ci hai raccontato sarà oggetto di riflessione e dibattito in questo convegno che stiamo tenendo, e speriamo di vederci presto, non solo in video, e anche di persona, tanto per confermare l'integrazione del nuovo mondo tra sistemi digitali e quelli invece più tradizionali a cui eravamo abituati. Grazie proprio. Grazie Riccardo.